No, giuro. Posso essere il migliore del mondo, il miglior ragazzo esistente. Giuro. Però è una condizione sola. E sarebbe? Che ti togli sto rossetto. Hai questo volto particolare, bellissimo, naturale. È un peccato che te lo rovini così, no? Se vuoi essere un po' più femminile, magari, che ne so, puoi iniziare a metterti i vestiti che ti ho regalato io, te l'ho detto comunque 100 volte. E non sempre ste magliette che neanche al liceo se le mettono più. Poi la gente riprende prima. Lo sai. Scusami. Scusami, ho sbagliato io. Cosa? Buona fortuna. Io non penso che ci vedremo più. Ma per quel tizio? No. Come no? Ciao, per Luca. Quel tizio. Allora è per quel tizio. Greta! Annulliamo la finale? Ce la siamo cercata. Ma quanto siamo scarsi. Sì, però non è che i volontari veri di Special Stage siano poi chissà cosa. Comunque sempre meglio di noi. Sì. Ma non avrebbero mai il coraggio di rapire Calcutta! Ma stai scherzando? Dai, non possiamo. È vero, non possiamo. Non sappiamo dove abita. Via Carlo Goldoni 3. E tu come fai a saperlo? Gli ho montato i pannelli solari in casa. Mi piace tantissimo. Papà, devo dirti una cosa. Ciao tesoro. Sei stato un padre terribile. E se sono venuta fuori una persona quasi normale, è un miracolo. Perché tu sei tanto simpatico, hai sempre fatto quello che ti pareva. E intanto mi giudicavi. E giudicavi me, i miei amici, i miei vestiti, la mia musica. E sai qual è la cosa più assurda? Che io ti davo retta. Pensavo che avessi ragione perché per forza dovevi avere ragione, perché sei papà. E se poi andavi in tournée e non mi chiamavi per mesi, allora doveva essere colpa mia. E io mi sento in colpa anche adesso, mentre ti sto vomitando tutta questa roba addosso e tu stai... Io ho smesso di suonare per colpa tua. Mi prudo la testa. Ho smesso di suonare. Non mi dispiace. Anni fa, papà. Lo sai già. È sotto morfina. Ma sei arrabbiata? Sì, papà. Sono arrabbiata. Faccio vedere una cosa. Divertente. La scarpa, prendi quella scarpa lì. Prendi, guarda. Queste medicine non mi piacciono. Shh, non dirlo a nessuno. Fa ridere. È la scarpa. Sì, fa ridere. Papà, prima che ti addormenti, posso prendere in prestito l'impianto? Non ho capito. Scusa.
Grazie. No, è che passavo di qua, no? Ho sentito la tua voce. Oh. Come va? Non lo so. Tra 2 ore sono libera. Birretta? Mi piacerebbe. Ma prima devo finire una cosa. Ok. Sono di un appartamento qua vicino. C'è un impianto perfetto per special stage. 2-3 corsi di taxi ce la dovremmo fare. Ma che taxi? Un po' di braccia e si fa. Che dite, ragazzi? È vicino, no? Sì, sì, sì. Vabbè, dai. Veloci, operativi. Ciao, Greta. Cosa fai tra un'ora? Questa storia che non mi dai permessi per Alfredo non ha senso e lo sai. Dammi i permessi. Ecco. Hai ragione. Era una sorta di solidarietà maschile che però era fuori luogo. Tutto qui. Non ci provi, non fai niente di sconveniente. Non... Ho riflettuto molto nell'ultima mezz'ora. Ho capito che l'uomo è come una roccia, come un castello all'esterno. Ma all'interno ci sono delle fragilità che vanno, perché no, utilizzate, sfruttate per il futuro, per continuare su un percorso che... Ebbene, io credo di aver trovato qualcosa dentro di me che... Ah sì, buona finale! No, stavo dicendo, questa fragilità... Sì, sì, grande Greta! Abbiamo i permessi! Abbiamo l'impianto! E sta arrivando Marco Guazzone! Ce la facciamo! Ce la facciamo! A chitarra? Sì. Cominciamo fra 20 minuti, dov'è Guazzone? Non lo so, Greta, non risponde. Aspetta. No, mamma, niente. Scusami, scusami, scusami. No, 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 no. Sono molto in ritardo. No. Scusa, davvero. Non avrei saputo dirti cosa stavo facendo, non avrei saputo dirti se mi stava piacendo, non sapevo neanche che vino fosse, ma a volte le parole avvolgono in silenzi per non farli amplificare. E crescerà da sola fra queste 4 mura, mentre fuori piove, si piove da paura. Fino Daniele che canta, manco fosse un mantra, quando Giove la sa urre, tutto passa. Alessia fissa da 2 giorni una parete gialla. Ho sbagliato tutto. E anche come volontaria ho combinato un sacco di disastri. È che sono in un periodo strano e... Insomma, lo capirai se tu non volessi più avere a che fare. Scuse accettate. Così? Sì. Anzi, scusami tu, io... Potrei avere qualche problema nella gestione della rabbia, ecco. Ho un po' esagerato. È che pensavo che io e te, come dire, stessimo insieme, cosa che peraltro mi confermo. Perfetto. Insomma, mi dispiace. Scusami. Guazzone non riesce a venire, qualche deficiente gli ha bucato le ruote della bici. Deficiente? Andiamoci piano, magari era solo un tipo un po' geloso, che col cacciavite... Sì. Allora posso chiederti un favore?
Quante volte mi hai chiesto di andare ancora a nascondermi. Mi metto sotto a quel tavolo oppure dentro una scatola. Cercami, cercami, io sono qui. Sbrigati, sbrigati, comincia a contare. Eccoti, eccomi, non puoi parare. Tana per tutti e due. Vienimi a cercare. Quante volte mi inseguirai senza riuscire a prendermi. Occhi bendati e piedi scalzi sono le nostre regole. Corri, rincorrimi, non ce la fai. Prendimi, prendimi, lasciami andare. Toccami, toccami, liberami. Portami, portami via. Sono stanca di scappare. Siete stati bravissimi, special stage è molto importante per i pazienti e i medici dell'istituto. Grazie. Così alla fine sapevi suonare? Mio padre qualcosina me l'ha insegnata. E scusami per le prove. A proposito delle prove, è vero che hai organizzato la finale, però... Però niente, le prove non esistono! Come prego? Sono 2 settimane che sei volontaria di Special Stage! Cosa stai dicendo? Sto dicendo che tu sei volontaria nell'esatto istante in cui decidi di farlo. E tu, anche se a tuo modo, l'hai fatto. Questa è un po' una cosa da schizzato, lo sai, sì? No. A domani. A domani. Loris! Sì? Perché ti metti sempre il cerotto in posti diversi della faccia? È una storia molto lunga, lo sai. Ci sto. Quando il cerotto si sposta, tu devi immaginare che... imprevedibile, nudo in mezzo alla piazza, senza alcuna inibizione, se fossi pazzo sarei spoglio di ogni vergogna, mentre urlo la mia disposizione, ballo senza musica con te, amore, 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 andiamo via, cielo, all'istinto, era buio, sai, certe volte accade che ci sia bisogno di andare. Guardi intorno, non c'è niente da cantare, solamente un grande vuoto che a guardarlo ti fa male. Perciò sarò sempre... Maracaibo. Che questa canzone è molto significativa per me qui, io l'ho suonata un po' di tempo fa in una stanza di questo corridoio. Mi piace pensare che abbia portato bene, che abbia portato buona fortuna. Bravo.